Amici, buongiorno, buon mercoledì 22 di settembre. Piano piano stiamo arrivando alla fine anche del mese di settembre. Siamo partiti da un paio di giorni con aspettando degni di nota 21 e 22, perché come vi dirò adesso tutti i giorni e voi a casa direte Bergamini, abbiamo capito, ma io devo dirvelo, perché sabato 23 di ottobre partirà la prima puntata della nuova edizione 21-22 del nostro degni di nota, che nell'arco delle tre edizioni precedenti ha sempre riscosso un grande successo grazie a voi, che con il vostro affetto ci avete sempre guardato, siete sempre stati lì tutti i sabati a tifare per i nostri ragazzi. Allora, oggi vogliamo parlare della nostra siciliana doc, ve la ricordate? Lei era Francesca Di Caro, anche lei la finalista della stagione 2021 di Degni di Nota. Adesso l'andiamo a riascoltare, anzi l'andiamo a riscoprire, perché magari qualcuno di voi se l'è dimenticata, non penso, perché è stata veramente brava. Francesca Di Caro. Ci vorrebbe un'altra vita per fermarci ad un secondo di distanza da un errore, un'altra vita per capire qual è il modo per difenderti e tenerti più lontano dalle tue grandi paure. Eviterei certe salite suggerendoti pianure se fosse mai esistita un'altra vita, per ritornare sui nostri passi e per ritrovare la pace che non c'è, un'altra vita insieme a te. Ci vorrebbe un'altra vita per comprendere ogni cosa prima che sia già passata fra le mani, per difenderti domani dall'ipocrisia del mondo e da giudizi, dall'ingenuità che il tempo ha trasformato in vizi. Ci vorrebbe un'altra vita per amarti nuovamente, liberarci del passato e non sbagliare niente, per avere le certezze che non ho. Ci vorrebbe, sì lo so, lo so, lo so, un'altra vita per ritornare sui nostri passi e per ritrovare la pace che non c'è. Ci vorrebbe, sì lo so, lo so, lo so, un'altra vita per migliorare, ricominciare. Sicuro che poi domani magari davvero arriverà un'altra vita per migliorare, ricominciare un'altra vita. Però dov'è un'altra vita? È vero che ve la ricordavate bene, la nostra Francesca, la nostra siciliana, che dopo le prime puntate è proprio esplosa, ha lasciato andare la sua grande emozione. Complimenti a Francesca. E anche Francesca nella finale di questa stagione 2021 ha duettato con Eleonora Margutti, la vincitrice della stagione 19-20. Adesso ce le andiamo ad ascoltare in queste belle canzoni che ci hanno regalato nella finale della passata stagione e poi torniamo qui per i saluti. Vai! Dimmi almeno che non è vero.
sensi sbagliati, angeli, soli accerchiati, parlami, tu sai la verità. Alzati, ama per sempre, sbagliati, non serve a niente. Ogni volta perditi sotto il diluvio, sbagliati, bella così sarai. Guardalo a mani bellissime, guardalo, nell'anima smettila, se sai come si fa. Alzati, ama per sempre, sbagliati, non serve a niente vivere, ci basterà. Alzati, sentimento libero, vero tormento, vivilo, guarda il sole brucia per te. E queste erano Francesca Di Caro e Eleonora Margutti. Allora, amici, noi ci vediamo domani. Avete capito che da lunedì arrivare al 22 di ottobre, perché il venerdì 22 di ottobre sarà l'ultima puntata di Aspettando Degni di Nota, perché subito il giorno dopo, sabato 23, partiremo con la prima puntata. Allora, ci vediamo domani, grazie a Video Produzioni Maltoni, a Teleromagna, a Orogel, da Luca Bergamini. Vi porto anche i saluti di Novella, che dice che gli manca venire qua con me, ma adesso magari una di queste puntate la facciamo tornare insieme a noi. Noi ci vediamo domani per scoprire la quarta finalista che l'anno scorso ci ha deliziato con le sue belle canzoni e la sua bella voce, cioè Valentina Pesaresi. Ma adesso un abbraccio, un bacio, a domani. Le edizioni musicali Novalis vi augurano una buona giornata. www.novalis.it Prendimi e conducimi dentro ai tuoi sogni nascosti più liberi. Vivimi, fai cadere quel velo che copre le tue paure, poi sentimi, ora scorrono dentro di me i tuoi momenti più fragili, ma credimi, puoi ancora volare lontano nel cielo e sfiorare. All'infinito.
Oramai ti sei persa nel vuoto delle tue inquietudini, ma non ci sto a guardare che ti fai del male, io non lo permetterò. Toccami, voglio ancora sognare un momento attraverso i tuoi brividi. Tu credici, puoi ancora volare,